fissiamo una seta floss color avorio a questa altezza e subito dopo un filo siliconico elastico scendiamo velocemente verso la curvatura . Oltrepassiamo la stessa di alcuni millimetri fino all'incirca a questo punto. Torniamo indietro ora uniformemente fino al punto di partenza. Arrivati a questa altezza, togliamo la seta floss, bloccando con un filo di montaggio dello stesso colore ma molto più sottile. Teniamo. Ora con la gommina siliconica andremo a formare il nostro addome. Blocchiamo a questa altezza. Andiamo a spianare tutto. Applicheremo ora, con l'aiuto della pece, del dabbing tendente ha un colore rosato formato da nero, rosso, rosa, eccetera. Formiamo un leggero ingrossamento in questo punto. Piazzeremo davanti ora una piumetta grizzly di gallo indiano, di quelle che normalmente si buttano via perché sono troppo grandi. Fissiamola bene in questa posizione. Ora con la stessa andremo a realizzare un leggerissimo collarino.
Facciamo un paio di giri. Siamo. Applicheremo ora a completare il torace lo stesso dubbing che abbiamo usato precedentemente. Andiamo a formare la testa. Annodiamo. Ora tingeremo di mattone e con una goccia di collante blocchiamo il tutto. Effettuata quest'ultimissima operazione, eseguiamo un velocissimo controllo ed abbiamo terminato. Grazie dell'attenzione, alla prossima occasione.